le lenzuola di stanotte le loro fruscianti umide pieghe a quale sogno rimandano mentre continuano a celare ancora tanti ansimanti brandelli di nausea la pesantezza dei corpi appena ora riconoscibili non risvegliarti ancora non risvegliarti mai se non sei riuscito a sottrarti mentre alveggiava alle ridondanti retoriche dell'amore tessitrice di lenzuola la vita insorge nell'alcova e geme come la cerniera ossidata di una porta